servizio, per favore? Due Scusa. servizi, te li sto facendo. Come quello che ha fatto la ragazza che sta qua. Sì. Non so come l'ha fatto, però penso che ha fatto un No, servizio. l'avevo fatto io che lo so lavoro. Quella che c'ha un po' più bianco, sì, sono con le mamme.